partite lungo la corda ruta e veloce e conquista il comando della corsa davanti a liberi scatti quindi Anastasios segue Cielo Rojo quindi ancora Deuteronomio Lady Dane poi ancora Tremun Just Power ed in coda a qualche lunghezza in segue ora o mai più non cambiano le posizioni in vantaggio si mantiene sempre Ruta nei confronti di liberi scatti con in schiena Anastasios poi Cielo Rojo con vicino Deuteronomio ancora Lady Dane e il resto del gruppo chiuso sempre da ora o mai più Cavalli ora lungo la curva di fondo che Ruta affronta al comando in seconda posizione ora si porta Anastasios che ha scavalcato liberi scatti in quarta rimane Cielo Rojo con ai fianchi Deuteronomio quindi risale all'esterno Tremun con vicino a Florian Kingdom quindi Just Power e ora o mai più siamo in retta d'arrivo Ruta lo seccato Anastasios al suo attacco i due si allungano e mantengono la meglio di qualche lunghezza nei confronti di Cielo Rojo che capeggia il gruppo a largo di Cielo Rojo figura liberi scatti per linee interne risale Just Power a largo invece Deuteronomio con a largo di tutti ora o mai più è passato Cielo Rojo a centro pista a 200 dal palo in seguito all'interno da Just Power e a largo da liberi scatti siamo nel tratto finale con Cielo Rojo attaccato all'interno da Just Power al terzo posto termina liberi scatti su Ruta rivediamo le immagini conclusive che la regia prontamente ci ripropone con Just Power e Samuele Diana che sono passati bene ma poi nel finale Cielo Rojo si è pericolosamente riavvicinato al suo esterno i due sono vicini sul palo al terzo il 5 di Cielo Rojo quindi sul palo 1 e 3 molto vicini al terzo posto il 5 di liberi scatti